schifo di luce. Continuiamo con questa bella monografia su Fornara. Eravamo rimasti diversamente non sarebbe possibile comprendere il carattere altamente valoriale della pittura di un artista come il vicezzino Carlo Fornara, per il quale oggi non sono sufficienti confronti, pur importanti, con l'opera di Segantino o di Fontanesi, ma piuttosto si avanzano tesi atte a sostenere la sua visione internazionale del fenomeno artistico ed in particolare della sua ricerca sulla luce e sul colore, che affonda e trae linfa prima di tutto nella storia dell'arte francese del XIX secolo, nelle conquiste dei solitari di Barbizon, nella rinverdita stagione romantica di Corot, nella lezione del verismo devozionale di Millet, nel sintetismo simbolico di certi protagonisti di Pont-Aven. Proprio lui, che è vissuto per oltre 90 anni nell'isolamento della Val Vigezzo e diversamente da quanto la sua pittura tutta impregnata di stimoli e di novità dimostra, solo per poco aveva sentito il bisogno di essere protagonista delle vicende dell'arte e del suo tempo. In età giovanissima, in occasione del viaggio in Francia con le fortunate tappe di Lione e Parigi, e poi con la partecipazione alle più importanti esposizioni nazionali ed internazionali, comunque solo fino al 1922, data dopo la quale dovranno passare oltre 40 anni prima di rivederne l'opera in una rassegna pubblica. Tanto più singolare e stupefacente appare allora la permeabilità del mondo apparentemente isolato dalla Val Vigezzo alla cultura d'Oltralpe e più in generale al moto europeo della nuova pittura del vero, che in Fornara troverà un discepolo fedele e scrupoloso, capace di una puntigliosa ricerca sui dati oggettivi della visione realistica, attento in particolare alla trattazione e alla resa della luce e del colore della natura, ma capace pure di slanci di autentica originalità nei confronti della ripresa ampia e nera, della composizione d'atelier e anche di se stesso, l'unico soggetto sottoposto dalla sua pittura alla crudele prova dell'introspezione psicologica, con risultati di straordinaria efficacia interpretativa. È cosa certa, esistono canali di conoscenza e di informazione più o meno sotterranei che fungono da veri e propri irrigatori della cultura, persino di quella artistica, anche nella separatezza di una valle di confine come quella dove Fornara ha vissuto e lavorato. Il nome del pittore Cavalli, insegnante alla scuola Rossetti Valentini di Santa Maria Maggiore, Verbania, convinto propugnatore della grande tradizione pittorica classica italiana, da lui commisurata in un confronto intelligente con la contemporanea pittura francese e di cui teneva ottima conoscenza,
può essere messo a capo della lista, in verità molto lunga, di coloro che determinarono l'appartenenza di Fornara al Gotha della pittura divisionista internazionale. Dunque di Alberto e Vittorio Grubissì, di Giovanni Sigantini, di Antonio Fontanesi e di tutti gli artisti più sopra ricordati, che le lunghe soste nelle sale dei musei parigini gli avevano reso quasi fratelli amici. La recentissima acquisizione da parte del nostro museo dell'archivio di Vittorio Grubissì, artista mercante e teorico di tutto rilievo nella storia dell'arte europea di fine Ottocento, rivelerà certamente fatti inediti come per l'approfondimento della vicenda umana e artistica dei pittori divisionisti e dunque anche di Fornara, in relazione soprattutto alle questioni che attengono alle fonti della loro preparazione scientifica e dei loro rapporti diretti e indiretti con il mondo artistico internazionale. Molto in particolare si pensa di conoscere per quanto riguarda il capitolo del divisionismo, visto nelle sue inclinazioni tecniche ed estetiche. Capitolo centrale della storia pittorica italiana, sul quale, al pari di Fornara, a lungo si è dibattuta la generazione degli artisti vissuti a cavallo dei 2 secoli, in debito certo con la tradizione d'Oltralpe, con la visione romantica, con l'impressionismo e con il puntillismo, e naturalmente con tutta la ricchissima letteratura scientifica che vide la luce nel corso dell'Ottocento. Poi qui continua per dei chilometri. Ci arriveremo pian piano, non è che ci sia quella gran cosa. Più che altro sono queste didascalie, queste specie di recensioni che vanno ad incorporare molto il libro, vanno ad arricchire molto il libro.